Nell'ala sinistra di Palazzo Locatelli, di fronte alla fontana, uno dei punti di ritrovo irrinunciabili per chi intende visitare il paese, l'Enoteca di Cormons. Durante tutto l'anno molteplici gli incontri di degustazione che vengono organizzati a favore di coloro che vogliono conoscere in modo più approfondito le specialità enologiche che offre questo territorio, considerato la patria dei migliori vini bianchi del mondo. Come ad esempio la Malvasia istriana, vitigno originario della Grecia che ha trovato nel Collio dal 1300 un terreno favorevole alla produzione. Il suo aroma ricorda la frutta esotica ed il pepe bianco ed è ottimo come aperitivo. O la Ribolla gialla, vino bandiera del Friuli che la Serenissima usava per le sue pubbliche relazioni e amatissimo dal popolo austriaco tanto che il duca Leopoldo III d'Austria chiese nel 1382 che nell'atto di dedizione della città di Trieste venisse inserita la clausola in base alla quale si faceva obbligo alla città di rifornirlo ogni anno con 100 barili di ribolla. Il vino era tanto conosciuto che venne citato pure dal Boccaccio. Lo Chardonnay, vino versatile adatto alla spumantizzazione o che si presta egregiamente pure all'invecchiamento in piccoli fusti. Consigliato pertanto ad accompagnare primi e piatti di carne bianca. Il Pinot Bianco, portato dalle terre di Borgogna dal conte Latour di Capriva, con il suo sapore asciutto e corposo, morbido e distinto. Il Picolit, vino nobile e rarissimo. Sconosciuto fino al 1700, ha un delizioso sapore dolce e vellutato con sentori di miele d'acacia e fiori di campo. Di solito viene offerto nelle grandi occasioni. Il Collio Bianco, un uvaggio che ogni azienda sceglie accuratamente per produrre il proprio vino esclusivo. Per questo motivo non troverete mai un vino del Collio uguale ad un altro, perché ogni produttore mantiene gelosamente i segreti della miscela delle differenti uve da lui utilizzate. Il Sauvignon, che si dice essere il vino preferito dal gentilsesso per il suo sapore generoso. Il Tokai, vino simbolo del Collio, che dopo la disputa tra Italia ed Ungheria ha cambiato il nome in friulano, anche se per la popolazione continuerà sempre ad essere il Tokai, il vino che in ogni osteria della regione vi serviranno nella tipica brocca friulana. Per i rossi, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc e ancora il Merlot, il vino più diffuso nel Collio.